Mai non l'avrei riconosciuto al viso, ma nella voce sua mi fu palese ciò che l'aspetto in sé aveva conquiso. Questa favilla tutta mi raccese, mia conoscenza alla cagiata labbia, e ravvisai la faccia di Forese. De, non contendere all'asciutta scabbia che mi scolora, pregava, la pelle, né a difetto di carne che io abbia. Ma dimmi il ver di te, di chi son quelle due anime che là ti fanno scorta? Non rimaner che tu non mi favelle. La faccia tua, ch'io lacrima già morta, mi dà di pianger mo non minor doglia. Rispose io lui, veggendola sì torta, però mi di per Dio che si vi sfoglia. Non mi far dir mentr'io mi meraviglio, che mal può dir che pen d'altra voglia. Ed egli a me, dell'eterno consiglio, cade vertù nell'acqua e nella pianta rimasa dietro, ond'io sì m'assottiglio. Tutta sta gente che piangendo canta, per seguitar la gola oltre a misura, infame in sete, qui si rifà santa. Di bere e di mangiar n'accende cura, l'odor che esce del pomo e dello sprazzo che si distende su per sua verdura, e non pur una volta, questo spazzo girando, si rinfresca nostra pena. Io dico pena e dovria dir solazzo. Che quella voglia agli alberi cimena, che menò Cristo lieto a dire e lì, quando ne liberò con la sua vena. E io a lui, Forese, da quel dì nel qual mutasti mondo a miglior vita, 5 anni non son volti infino a qui. Se prima fu la posta in te finita di peccar più, che sovvenisse l'ora del buon dolor che a Dio ne rimarita, come sei tu quassù venuto ancora? Io ti credea trovar laggiù di sotto, dove tempo per tempo si ristora. Ond'egli a me sì tosto m'ha condotto a ber lo dolce assenso di martiri, l'anella mia con suo pianger dirotto, con suoi preghi devoti e con sospiri, tratto m'ha della costa ove s'aspetta, e liberato m'ha degli altri giri. O anima, dissi io, che par sì vaga di parlar meco, fa sì ch'io t'intenda, e te e me col tuo parlare appaga. Femmina è nata e non porta ancor benda, cominciò il, che ti farà piacere la mia città, come com la riprenda. Tu te ne andrai con questo antivedere. Se nel mio mormorar prendesti errore, dichiareranti ancor le cose vere. Ma di si veggio qui colui che fore trasse le nove rime, cominciando, donne che avete intelletto d'amore. E io a lui, io mi son un che, quando amor mi ispira, noto e a quel modo che è ditta dentro va significando. O frate, issa veggio, diss'elli, il nodo che il notaro e guittone a me ritenne, di qua dal dolce stilnovo chiodo. Io veggio ben come le vostre penne, di retro al dittator sen vanno strette, che delle nostre certo non avvenne. E qual più a gradire oltre si mette, non vede più dall'uno all'altro stilo, e, quasi contentato, si tacette. E come l'uom che di trottare è lasso, lascia andar li compagni e si passeggia finché si sfoghi l'affollar del casso. Si lasciò trapassar la santa greggia forese e dietro meco sen veniva dicendo: Quando fia che io ti riveggia? Non so, rispose lui, quant'io mi viva, ma già non fia al tornar mio tantosto, ch'io non sia col voler prima alla riva. Però che loco fui a viver posto, di giorno in giorno più di ben si spolpa, che a trista ruina par disposto. Farotti ben di me, volere scemo. Son Guido Guinizelli, e già mi purgo per ben dolermi, prima che allo stremo. Quali nella tristizia di Licurgo si fer due figli a riveder la madre, tal mi feci io, ma non a tanti insurgo. Quando io odo nomar se stesso il padre mio e degli altri miei miglior che mai rime d'amor usar dolci e leggiadre,
e senza udire ed ir pensoso andai lunga fiata rimirando lui, né per lo foco in là più m'appressai. Poiché di riguardar pasciuto fui, tutto m'offersi pronto al suo servigio, con l'affermar che fa credere altrui. Ed egli a me, tu lasci tal vestigio, per quel chiodo in me è tanto chiaro che l'età non può torre né far bigio. Ma se le tue parole or ver giuraro, dimmi che è cagion perché dimostri nel dire e nel guardar d'avermi caro. E io a lui, ridolci detti vostri, che, quanto durerà l'uso moderno, faranno cari ancora i loro incostri. O frate, disse, questi ch'io ti cerno col dito e additto un spirito innanzi, fu miglior fabbro del parlar materno. Versi d'amore e prose di romanzi soverchiò tutti, e lascia dirli stolti che quel di Lemosì credon cavanzi. A voce più che al ver drizzan li volti, e così ferman sua opinione, prima carte o ragion per lor s'ascolti. Così fer molti antichi di Guittone, di grido in grido pur lui dando pregio, finché l'ha vinti il ver con più persone. Or se tu hai sì ampio privilegio, che licito ti sia all'andare al chiostro, nel quale è Cristo abate del collegio, falli per me un dir d'un pater nostro, quanto bisogna a noi di questo mondo, dove poter peccar non è più nostro. Poi, forse per dar luogo altrui, secondo che presso avea, disparve per lo foco, come per l'acqua il pesce andando al fondo.